Ti sa per qua rompere i Non se coglioni? ne può più di questi mendicanti. Class, tenta dai, Sei oh! ma fighi, belli grassi, ma la fighi. Oh, cosché è Gota, guarda con piansa a cordere il via, perché lei è un gran lavoratore. Lei è un gran lavoratore, basta che senti, cala proprio più. Avanti, quindi si scude, si parla più. Facem la carità. A io si burde. Guarda i denti. Ma cosa vuoi te? La carità. La carità. Boh, allora scansona, io non so Facem la bene carità. niente. Oh, si burde. Ci potevi pensare prima, brutta vacca. Stai attento a quello che ti fai uscire dalla bocca. Io dalla bocca mi faccio uscire quello che mi pare. Conosco uno che ti può anche spaccare i denti. Lo so io chi. Forse il passador. Tabnadere, figlia. Ah, tanto per. Facem la carità. Fa paura a me, quella lì. Facem la carità. Oh, si burdel. Facem la carità. Facem la carità. La carità. Facem la carità, oh, si burdel. No, guarda che presto è quello. Facem A la me che niente. carità, oh, si burdel. Un nemico, un bro. Questo è un cavallo pure te, un figlio. Banditen Passatore gegeben hat. Außerdem wusste er, dass es verboten war, hat er den Schurtode durch Erschießung verurteilt. Mit sofortiger Ausführung in der Burg von Imola nach Disposition und Grundlage... Leutnant, ausführen! Zu Befehl! Fertig werden! Tu lo conosci bene il passatore, non è vero? Ma ne conosci? L'avrà saputo che sono sgraziata. E allora con che diritto ti vuoi appropriare di quello scudo? Come con che diritto? L'ha lasciato lì per me. Che guarda che so me, la Peppina Gnaffa. Metti giù quello scudo, Perché? perché se no ti faccio arrestare. Hai fatto un bel guadagno. Tu sei bocche da sfamare. Hai la vita più sabuielti. Metti giù. Non fas niente a me. Se prendo su questo scudo. È denaro rubato, metti giù. Ne sono una povretta. E mio marito è morto a polmonite. Oh, sei burdel. Porta niente, se è rubato non è rubato. Sta attento a non farmi perdere la pazienza. Donne! Il capitano del Papa vuol far morire di fame i miei bambini! Sta zitto. Vi vuol portare via, prendi la bocca! Avete sentito, don? Smettila di gridare, sta zitta. Donne! Questo è un lamandè passador! Sta zitta. Guardate, donne! Il passatore mi ha regalato uno scudo! Perché l'ha ancora in sé, il passador! Ve lo dico io! Lui ci vuol bene alla povera gente! Ti ho detto di smetterla. Leo nostra! E guardate questo capitano dei papalini che invece non ci vuol bene! Questo è un lamandè del passador! Lui ci vuol bene alla povera gente! Il passador è un amico! Guardate! Mamma mia! Guardate! Un scoppari puret! Un scoppari puret! Voi della forza ci date sempre dietro! E lui che è un bandito mi ha mandato questo! A me! Basta! A me che non sono niente! Smettila. Io non l'ho mai visto! Non l'ho mai visto neanche in faccia! Te la farò pagare. Non è un bandito, il passador! A Sivoyer! Dovete nascondere, capitani! Monte la maniera! Posso comprare il pane! E ben pari i miei burdel! No! I miei burdel! Prima! Ferma il carro. Tu sei la Peppina di Gnaffe, vero? Sì! Vieni a vedere. Coraggio. Ti ho detto di venire a vedere. Posso dargli dei fiori? Sì, ma sbrigati. Guarda. Guarda com'è ridotto il tuo passatore. Eccolo lì, eroe. Sai perché voglio essere buono con te? Perché t'han può portare? No, è perché dovresti togliermi una curiosità. Guarda, te lo giuro, non ti faccio niente. Anzi, ti do... Ecco, ti do uno scudo anch'io. Tieni.
Cos'è che vuoi? Voglio sapere se sei stata la sua amante. A me fa schifi tu, Bayuk. Non te lo dirò mai. Avanti! È la Peppina Gnana. Guai a chi si azzarda, sia militare sia borghese, a prenderlo su.